Io sono il sergente maggiore Alto al tuo capo istruttore. Da questo momento le uniche parole che dovranno uscire dalle vostre fogne saranno signor sì, signore! Sono stato chiaro? Signor sì, signore! Oh, bene. Se riuscirete ad arrivare alla fine di questo corso, potrete dire di essere finalmente dei Marise, ma fino a quel giorno il vostro sporco culo bianco è di mia proprietà! Sono stato chiaro? Signor sì, signore! Oh, da dove vieni, soldato? Castellammare di Tucson, signore! Strano! Io ho sempre saputo che da Castellammare di Tucson arrivano solo pizzaioli e checche! Non vedo forni a legna nelle immediate vicinanze, quindi il cerchio si restringe! Come ti chiami, soldato? Soldato Ciro Sinclair, signore! Soldato, mi prendi per il culo? Signor sì, signore! Bravo, però prima conosciamoci meglio, riguardavi i cartoni animati da bambino? Signor sì, signore! Ti piacevano i puffi? Signor sì, signore! Oh, che cazzo, non ti credo, descrivimene una! Ah, signore, lo vede davanti a me, è piccolo, con la barba bianca e totalmente vestito di rosso! Quel fottuto puffo comunista di merda è morto! È morto! Bene, da questo momento il tuo nome non sarà più soldato Ciro Sinclair, ma soldato Gargamella! Ti piace il nome Gargamella? Signor sì, signore! Va bene, allora io sarò... Lei sarà... Io sarò... Lei sarà... Io sarò... la tua puffetta. Mordicchiami e leccami i capezzoli. Sì! Continua, sì, soldato! Bravissima, continua! Sì! Non mi hai fatto sentire come faccio l'imitazione del tacchino? Che cazzo c'entra adesso l'imitazione del tacchino? Adesso si volti! Bravo, mi piacciono i soldati che prendono l'iniziativa! Schiaffeggiami come se fossi una puffetta impertinente! Ah! Ah! Sì! Devi accuccarci il culo! Ah! Sì! Ancora! Sì! Bravo! E adesso prendimi da dietro come se non ci fosse un domani. Ah, suave. Ti amo, soldato Gargamella! Buona questa!